giardini il ciliegio fiorito, agli scoppi del nuovo sole, il quartiere si è presto riempito di neve, di pioppi e di parole. All'una in punto si sente il suono acciottolante che fanno i piatti, le tv sono un rombo di tuono per l'indifferenza scostante dei gatti. Come vedi tutto è normale in quest'inutile sarabanda, ma nell'intreccio di vita uguale soffia il libeccio di una domanda, un girovaio d'un dubbio eterno, un formicaio di cose andate, di chi aspetta sempre l'inverno per desiderare una nuova estate. Sono tornato a sbocciare le strade, ideali ricami del mondo, ci girano tronfi la figlia e la madre, nel viso uguali e nel culo tondo, in teste identiche senza storia, sfidando tutto senza confini, frantumano un attimo quella boria, grida di rondini e ragazzini. Come vedi tutto è consueto in questo ingorgo di vite morte, ma mi rattristo, io sono lieto di questa pista di voglie sorte, di questa rete troppo smagliata, di queste mete da sognare, di questa sete mai appagata, di chi starnazza e non vuol volare. Appassiscono piano le rose, spuntano a grappi i frutti del melo, le nuvole in alto van silenziose, negli strappi cobalto del cielo. Io sdraiato sull'erba verde, fantastico piano sul mio passato, ma l'età all'improvviso disperde quel che credevo e non sono stato. Come senti tutto va liscio, in questo mondo senza patemi, in questa vita presa di striscio, di svolgimento corretto ai temi, dei miei entusiasmi durati poco, dei tanti chiasmi filosofanti, di storie tragiche nate per gioco, troppo vicine e troppo distanti. Ma il tempo chi me lo rende? Chi mi dà indietro quelle stagioni di vetro e sabbia? Chi mi riprende da rabbia il gesto, donne e canzoni, gli amici persi, i libri mangiati, la gioia piana degli appetiti, l'arsura sana degli assetati, la fede cieca in poveri miti. Come vedi tutto è usuale, solo che il tempo stringe la borsa e c'è il sospetto che sia triviale, l'affanno e l'ansimo dopo una corsa, l'ansia volgare del giorno dopo, la fine triste della partita, il lento scorrere senza uno scopo di questa cosa che chiami vita.